Le parallele, colonne della cattedrale, rami alti, formano archi. Il suo e altro mondo incornisce a vetrati iridescenti. Il monomorio delle acque, il silabale della preghiera per Giulia, agnello vittima della foglia. Sangue. Sangue sul verde delle foglie, sul pavimento della cattedrale, le vetrate aperte sulla città muta. Firenze saprà. Verrà qui da San Donato a vedere, a pregare, smarrita, per la ferocia del suo figlio. Giulia sorride nella foto. È tornata da terra, più vicina, a comprendere, forse a perdonare. Il canto non si perde. Nelle volte della chiesa, con gli ultimi raggi del sole, prima che chiudano le porte della cattedrale, giunge l'eco del canto degli angeli. Alto. Fino alle volte del cielo. Canto quindice. Grazie. Grazie. Grazie.